Bella a tutti ragazzoli e benvenuti in questo nuovo video, sono maullo941 e oggi andiamo avanti con i nostri gamberetti signori Allora, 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 allora Prima di partire il video vi ricordo di iscrivervi al canale, vi ricordo di fare un salto anche sul mio secondo canale Mi trovate come maullo941bis in cui portiamo altre serie, altri gameplay, altri giochi, altre cose E vi ricordo di sapermi sui social, mi trovate sempre su Instagram e su Facebook Dove vi aggiorno su quando escono i video e su quando siamo in live Di solito mi trovate in live ogni sera qui su YouTube alle 21, tranne il sabato E poi, e poi, e poi, e poi, niente, vi date un'occhiata al link in descrizione per rimanere sempre aggiornati sul sito Sui contenuti, che cazzo l'ho detto? Non lo so, va bene, super, partiamo con il video Allora, abbiamo la partita subito, come se non ci fosse un domani, contro il Southampton Noi abbiamo mezza squadra distrutta, va bene, va bene, allora andiamo a giocare con le riserve Scott ce lo vorrà ragionare, ce lo portiamo in banchina Devo per forza metterle in riserve, signori Piccolo Luna se le gioca tutte Ma devo per forza mettere le riserve, sennò noi Vai che le prenderemo pesantemente Non ho dubbi su questo Però Giardino, Scott, Sullivan, Clark, Wilding, Stevens Sì, dai, giochiamo così Penso, penso di sì, penso che il controllo Southampton finirà qui il nostro percorso in coppa Però, va bene Che ci possiamo fare, la Carabao Cup Ma che turno è? Scusatemi, a che punto siamo di questa competizione? Turno 4, ma che vuol dire turno 4? Quanto dura sta coppa? Quante partite so? Tanto così per capire un attimo Turno 4 Ho capito E siamo rimaste in... Sennò sarebbero i sedicesimi, praticamente 8 e 8, sì, sarebbero i sedicesimi Ok, porca miseria Va bene, va bene Va bene, signori, formazione fatta Siamo pronti Carica, pallettone Miura Ci ringrazia per la partita dell'altra volta Grande partita, ma grandi errori E niente Tranquilli, easy, busy E scendiamo in campo, signori Vediamo che succede Ok, signori Carabao Cup Morecambe Southampton Bella sfida, bella sfida Che dobbiamo cercare di onorare fino in fondo Con calma, con calma Canyon, Canyon Canyon, che è il nostro capitano Eh, McGree Devi andare sulla fascia però, zio Non devi stare a cinci schiare verso il centro dell'aria Dande McGree La manda a vuoto Guardalo, guardalo, guardalo Che è da solo, guardalo che è da solo Ma porca L'ho sbagliata di qualche secondo L'ho sbagliata di qualche... Di qualche millesimo L'ho sbagliata Gliela davo subito Eravamo già in vantaggio Era, gliela davo subito Eravamo già in vantaggio 1-0 Eh, vabbè, dai, dai Comunque su quella fascia McGree McGree, McGree Si è dimostrato ottimo Ottimo, ottimo Dai, McGree mio Nooo Ma nessuno va a fermare sta palla Dritta per dritta Bravo così Sulle caviglie Ammazzalo Dai, va bene che è fuori Vabbè, allora arriverà il cartellino giallo Bla, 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 bla Solite rotture di scatola Va bene Chi è? Lavello Ahia, il nostro difensore centrale Non me l'aspettavo Va bene, dai Nel silenzio è più totale Signori Nel silenzio è più totale Il Stathamson si è portato in vantaggio Con Eder Nel silenzio è più totale Proprio Va bene Va bene Va bene Dai, dai Dai che la possiamo ribaltare Dai che la possiamo ribaltare Dai che la possiamo ribaltare Dai McGree Dai McGree Subito che è partita a pallettoni Dai McGree Dai McGree Non c'è nessuno al centro Ma tu ragiona, ragiona, ragiona Grandissimo Ma porca di una paletta ambriaca Guardalo, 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 guardalo Vai Ladino, vai Ladino, vai Ladino, vai Ladino, vai Ladino Dove cazzo lo vai? Ladino Ma porca misera Che bella opportunità che avevamo avuto Che gran bella opportunità Dai che sto in confusione Dai che sto in confusione La possiamo ancora riprendere Dai che sto in confusione Che non ritagli La ritagli La McGree Dai McGree Dai McGree Grandissimo Guardalo, guardalo, guardalo subito Il tiro Ma che, ma che ciofecata Ma che ciofecata terribile Signori Più concentrati Kanon Dai Guarda McGree Guarda McGree Grandissima l'apertura Dai McGree Dai McGree Che stiamo in contropiede In superiata numerica Dai McGree Dai è così No Vabbè No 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 Dai Non mi potete sbagliare Sti gol Signori Era pareggio Era il pareggio Era il pareggio Stiamo giocando contro il Stato Tempo Non possiamo mangiarci questi gol Porca miseria Porca miseria Che cavolata abbiamo fatto Dai Eravamo Non ci posso pensare Questi già stanno Già questi Ci sono dall'altra parte Ma noi recuperiamo subito la palla Grande così Grande così Senza Fermati guarda indietro E dai ma che cazzo Da cazzo Da c'hanno in porta Su dai Ma dai Ma dai Ma chi c'hanno in porta Signori Ma di cosa stiamo parlando Dai Ma quanto Ti stiamo prendendo a pallonare Stanno vincendo loro Guarda la che arriva sulla corsa Ma porca Ma ci Megri No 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 Partono in contropiede Bruttissima Bruttissima Questa azione Bruttissima Questa azione Bravissimo Cante Che ferma tutto Non li possiamo riprendere Le nostre posizioni in campo Calma Bello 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 Dai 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 che partiamo in contropiede Dai che partiamo in contropiede Grandissimo Dai da credici ancora No Megri Ho premuto una volta di troppo Signori Questa volta ho sbagliato io Ho premuto una volta di troppo E finisce il primo tempo No Non ci sto Non ci sto Quanto abbiamo sbagliato Signori Quanto abbiamo sbagliato Allora Quanto abbiamo sbagliato Non Non mi sta piacendo per niente Aladino Aladino completamente Fuori Aladino No fuori le Smith Fuori le Smith Che non è nemmeno in forma Dentro il ragioniere Signori Dentro il ragioniere Dai dai così Dai così Dai così Diamo fiducia a Kantè Deve spingere tantissimo Su quella fascia Deve spingere tantissimo Non ci sto a perdere così Per un gol Stupidissimo subito Non ci sto Non ci sto Non ci sto Dai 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 E fu così che fece il 2-0 Dai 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 Subito così Bravissimo Kantè Do stai? Kantè Devi partire Kantè Bravissimo Kantè Sto a seguire Bellissimo Vai Kantè Vai Kantè Vai Kantè Vai Kantè Vai Kantè Vai Kantè Entra in aria Entra in aria Entra in aria Kantè Entra in aria Kantè Ragioniere Ci prova lui Ma che No no see No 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 Attenzione Loro sulla fascia In i contropiede Dato izers Lavello Vasellar È lentissimo Signori Vasellar È lentissimo Però riusciamo a ricuvere la palla Grande Kante che si gira benissimo Vai Kantè, vattene Kantè, vattene Kantè C'hai tutta la fascia a disposizione Vattene Kantè, sei lento Kantè mio Sei lento, sei lento No, no Kantè, no, non ci siamo No, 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 su quella fascia mi serve uno che corra Come non ci fossero domani No Kantè mio, no, no, no Dai Giardino Dai Giardino, svoltacela tu Giardino Svoltacela tu Giardino Mi dispiace per Kantè Gli ho dato fiducia ma non esiste No, no, no No, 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 no Occhio, occhio, occhio Occhio al Lavello che è ammonito La cosa non mi piace per niente Lo sapevo io, lo sapevo io No, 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 no No, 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 no Porca miseria Allora speriamo che l'albito non abbia visto il fallo Di Lavello perché se me lo butta fuori Penso che siamo messi Più che male, malissimo Dai, dai con calma Dai con calma Non facciamo No, no, vabbè Sto stupido io signori Meritiamo di uscire a questo punto Dai Attenzione Rullo di tamburi Va a ammonire Lavello No, non la ammonisce Meno male Non ha ammonito Lavello Mamma mia L'avrebbe buttato fuori Gibson, Gibson, Gibson Hanno capito Hanno capito che la devono chiudere Signori Hanno capito che la devono chiudere Hanno capito che la devono chiudere Questa cosa non va per niente bene Questa cosa non va per niente bene No, dai Ma dai Esci portiero Sessantasettesimo Sessantasettesimo Dai Giardino non ha toccato una palla Signori Da quando è entrato Giardino Oh, eccolo qua Giardino Signori che fa fuori il suo difensore Fa fuori il difensore Attenzione Giardino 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 Lo sta commentando tutta sta partita Signori Giardino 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 Palla indietro Palla Non ci posso credere Ancora Giardino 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 No, vabbè Dai Ma stiamo scherzando No, vabbè Non ci posso credere Non ci posso credere Cosa abbiamo sbagliato Non ci posso credere Attenzione allora Se ci fanno il 2-0 È assurdo Se ci fanno il 2-0 È assurdo Signori Se ci fanno il 2-0 È assurdo Se ci fanno No, no, no Cosa ci siamo mangiati Cosa ci siamo mangiati Cosa ci siamo mangiati Giardino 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 Si è fatto mezzo campo L'ha piazzato in mezzo Perfetta E non siamo riusciti A buttarla in rete Non siamo riusciti A portarla in rete Alladino Parte lui Partita alladino Partita alladino Guardate, guardate Giardino la chiede Giardino la chiede Giardino la chiede Grandissimo Giardino Attenzione Giardino Giardino ancora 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 No, no No, no Ottantaquattrezione Signori Siamo sulla via del tramonto Di questa partita O succede qualcosa In questa azione O beh Ecco Punto Finita signori È finita Abbiamo perso Non so che partita Abbiamo perso Signori Non mi rendo conto Nemmeno di che partita Abbiamo perso Guardate loro che fanno Fanno la melina E va bene E va bene Non so neanche che partita Abbiamo perso È 2-0 loro Mamma mia Non ci posso credere Cosa abbiamo sbagliato Signori Che cosa Usciamo da una coppa Immeritatamente Perché abbiamo creato L'impossibile Prima con McGreen Nel primo tempo E nel senso tempo Con il Giardino Ci siamo mangiati Le peggie occasioni C'è Assurdo Assurdo Quello che ci siamo mangiati Con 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 questa squadra Oggi Assurdo Assurdo Signori Non ci posso credere Non Beh va bene È andata così È andata così Usciamo dalla coppa Padermia Immeritatamente Immeritatamente Abbiamo fatto tanto Tanto bene Qui stretta di mano Fra due tecnici Papa Maullo Sembra un nano Al confronto Però va bene Vanno avanti loro Aguri a loro E figli maschi Noi abbiamo altri obiettivi In questa stagione Signori Quando arriveremo In In premier Ci rifaremo Vedere Dal Southampton E gli daremo Questa e quell'altra Va bene Signori Vabbè Sono cose Cose che capitano Cose che capitano Ci rifaremo Ci rifaremo L'anno prossimo Ci rifaremo L'anno prossimo Cercando Di fare Meglio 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 Va bene Andiamo avanti Prossima partita Contro Y-Comb Partita importante Ecco Qui dobbiamo Stare concentrati Perché la terza Sono sopra noi A pari punti Vinciamo questa Signori Puntiamo alle zone Importanti della classifica Puntiamo a zone Importanti della classifica Va bene Detto questo Io vi ringrazio Vi ringrazio per i like Per i commenti Per i suggerimenti E per il supporto Noi ci vediamo Sempre qui sul canale Per un prossimo contenuto Bella raga Ciao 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 Ciao